Eccolo qui il primo Eccolo qui Oskar Lazzaroni nel gruppo Il campione del mondo La gara dei budisti Dunque 4,5 e 9 Decimo passaggio Ecco qui Undicesimo e dodicesimo passaggio Dai, vai Adonora Simo Dai Simo Dai Simo Dai Pazzo Andrea Andrea Dentro nei primi denti Non ci passa neanche a piedi Non ci passa neanche a piedi E' sceso Svece a correre Per me è questo qua Andiamo giù verso l'aria E' così E' così Le notte E' così E' così Ah, non Non c'è Ma non c'è Non c'è No Non c'è Ma non c'è No Allora che è passato ma non si dice mai che? dai titi, dammi un'intera la tengo? il percorso Giuliano Omar Lombardi